Mi addio Gastar ma fa un po' di buchi di palle Buonasera dottori e bentornati nel canale del vostro amichevole Doc di quartiere Oggi vi porto un game da 37 bombolozze Ovviamente in solo vs duo Con la build di una WSP9 clamorosamente mostruosa Ehi amico ma stai scherzando Vi lascio al gameplay e vi ricordo di seguirmi su Twitch Mi ci trovate là tutte le sere a partire dalle 23 E se vi è piaciuto il video vi invito a lasciare un like A iscrivervi al canale E a farmi sapere nei commenti cosa ne pensate Andiamo Ah non t'ho capato da due giorni Mi sento un po' il capitano ciola posso dirlo Diciamolo Cosa cazzo è stato Ah tu sei il famosissimo soldato palle Oh cazzo bro Oh cazzo bello Ma raga Ma che lobby è Aspettate un attimo Che c'era un tipo qui sotto Amico ti ho visto Oh cazzo Raga A star ma Fa un po' di buchi di palle Ehm Chiedo scusa amico mio No No Se ne va da fanculo amico mio Ma raga ma sta mitraglietta scioglie a un livello assurdo Scusatemi Perdonatemi Cosa sto avvenendo Mi perdoni Dottore Cazzo Ah no vi voglio fare i complimenti a tutte e due Sembravate male Mi scusi amico mio Oh mio dio Oh mio cazzo dio Oh Fatemi chiamare questo UAV palle Fatemi prenderlo da alto Che non c'ho i miei perk Nesgoski Sì sì Dove cazzo è stato rincoglionito Oh Raga ma da due colpi Cioè avete notato Che da due cazzo di colpi Sta roba Mico mio Mi è sembrato di sentirti Da queste parti Oh cazzo L'avete sentito anche voi Guarda quello Che cazzo vai Figli di puttana Oh Qualcuno mi ha detto che Mi hai chiamato stronzo Non mi piace questa roba Ma che cazzo è No E la madre puttana Cazzo non ci credo Eh raga Ma dove dovevo andare Perdonatevi Qualcuno mi dica Che questi non sono seri Per favore Sei serio Dimmi di no Non voglio sapere Se sei serio No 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 Non lo sei Perfetto così No questo Ma far Fammi prendere la cazzo di arma Bro È in chiaro È diventata una cosa assurda Raga ma ha fatto Cacare addosso Ti ho sentito Esattamente nel momento In cui sei salito sopra C'è assurdo Beh Dove cazzo ha questo L'amico Non so come sia possibile Che questo mi sia spawnato Dietro però Cazzo questo non era previsto Dove scendo Aiuto Cazzo dopo due giorni di non gioco Sono stato bello che blessato Con questa lobbetta In solo video Aiuto No no bro Così non va bene Ma facciamo che vi lancio Questo qui sopra Per prendermilo a v Sennò palle Sono tutti con fantasma Raga What Ma che cosa Brobriosa sto vedendo Mi sono cagato addosso Mossa di stile Amico mio Mossa di stile Ma fatemi salire qua sopra Che qui ci stiamo iniziando Ad avvicinare verso il centro E sento un odore Che non mi piace Odore di palle Odore di culo E odore di qualcosa E odore di culo E odore di culo Ma non il mio Fantasma Lasciami in pace Figlio di puttana Mi cago addosso Cioè sento proprio L'odore Della Della scorreggio Anche voi avete sentito Odore di palle Per caso Ok perfetto 1v1 Adesso ovviamente perderemo Perché è impossibile Che mi possa portare Il primo 1v2 Della serata a casa È impossibile Ho già vinto lui Ragazzi mi sto cagando addosso Ma dov'è sto tipo 2000 years later E' il primo 1v2 Della serata Con la nuova mitragliette Andato Dio Ma non il mio Mi cagando addosso E' il primo 1v2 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 E' il primo 1v2